Buonasera signore. Ciao, Ciao. sono di Stranamure siciliano. Io sono da Kosovo. Di dove sei? Kosovare. Kosovara. Tu pure? Sì, Eh. mia danno figlia. offerta. Ah, siete mamma e figlia. Ammagari Ascolta, dimmi, tu sei qui amico. a Termini Imerese, giusto? No, sono da Palermo. Di Palermo. Sì. E sei venuta qui a Termini Imerese per lavoro? Per lavoro, sì. E come te la passi? Dimmi, come zona com'è? Bene, bene, grazie a Dio perché sono 14 anni. Oh, signore, non penso. Per mi guarda tutte le persone No, perché non ti mi preoccupare. conosci tutti Palermo, ma. Ascolta, come la prende la gente quando tu vai dalla gente? Perché come si porta tu? Perché noi siamo bravi con gente, io conosco gente come nostra famiglia, ma siamo qua. Perché io sono a termine 13 anni, perché io conosco tutti, io penso che in nostra famiglia c'è queste persone, perché dipende da noi, come noi si Quanti portiamo figli le c'hai tu? persone. Io due. Due figli? Figli, sì. Da molto che sei sposata? Sì, da 16 anni. Da 16 anni. Da E 16. da quanto tempo è che tu sei in Sicilia? In Sicilia 14 anni. 14 anni. E tu a 14 anni praticamente che fai sempre questo lavoro? Sempre questo lavoro, perché il lavoro non danno, perché noi non danno. Trovare lavoro è Se difficile. tu vuoi, no, lavoro c'è, solo non danno regola lavoro. Se tu non ce l'hai permesso di soggiorno, come ti danno lavoro? Certo. Senza permesso di soggiorno non ti danno nessun lavoro se non conosci il tuo nome, dove abita, dove è questa. Se io dare il nostro candidato d'identità, loro guardano, dice chi è scritto qua? Ho capito. Non capisci dove abitare, quanto c'è permesso di soggiorno, Certo. tutti ti danno lavoro. Ascolta, ma quando tu vai dalla gente, giusto? La parola magica per indurre la gente a darti magari un'offerta più generosa, qual è? Qual è la parola che usi per convincere la gente Io? a darti un'offerta? Un'offerta? Guarda lì Dio- nella telecamera. Dai, non ti preoccupare. Amico, mi Dai, conoscono non ti gente, no? Dai. Perché quando tu dici parole bene dalla Signore, dici che Dio ti benedica, loro ti danno. Perché una quando io ti dice Signore come stai, dove sei, i tuoi figli, Dio ti benedica, mi dà un'offerta per i miei figli. E allora si mollano. Sì, loro ti mollano, ti danno soldi. E quanto ti danno generalmente? Magari €1, 50, 20 centesimo, dipende come persone, quanto c'è soldi è possibile dare, dipende dalla cosa. Praticamente tu ci vai, praticamente il tuo trucco sta nel fare simpatia, nel suscitare simpatia, Brava, giusto? sentire, brava. Questa è Devo stare. la cosa principale. Sì. Fare simpatia è la cosa Dipende da principale. noi come noi portiamo da persone. Certo, Se io porto bene con te, tu non mi dai aiuto. Sì. certo. Se io ti butto a parole, e non è buono. Questo anche chi mi aiuta ti parla parolacce non è buono. Certo. Amico, non mi fate è che mi conoscono gente che dice Sabrina. No, ti chiami Sabrina ti chiami? Sì, E quanti anni c'hai Sabrina? Quanti anni c'hai? io ho 33. 33. Complimenti, di me non ne dimostri. Ah? Ne dimostri di meno, sempre più giovane. No, 33. danno offerta. Una trentina te ne davo. E tu quanti anni hai? Io 10. 13. E c'hai due figli? Sì. Sono tutte e due. Che fanno lo stesso lavoro tuo? No, la grande no, la piccola ora comincia la scuola, ci va a scuola. Ci va a scuola ora Comunque ci va certo alla è un scuola. lavoro sacrificato, lo Che capisco. possiamo fare? Camminare dalla mattina alla sera, La sempre. sera mi fa la gamba male, perché è come un lavoro questo c'è. Patrizia, quanto riesci magari a fare durante un'intera giornata di lavoro dalla mattina fino alla sera? Quanto riesci a recuperare? 30 euro, 20, 25, 40, dipende come. Dipende quanto mi danno la gente, mi aiutano. Perché c'è giorno che mi bisogna, perché ci arriva la mese per pagare, io Certo. chiedo più da persone per mi aiutano per pagare la casa. Se Certo. non paga la casa, la luce come posso vivere? Non Cioè, tagliano la luce, poi è oscuro, poi giustamente viene... E che possiamo fare? No? La più grande giornata, la giornata migliore che hai avuto in tutta la tua carriera di lavoro che hai avuto qui in Sicilia, qual è stata? Io sempre stata qua. Sì, dico, quanto è che hai guadagnato? Molto, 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 più di tutti. L'unico giorno che hai guadagnato È più di sabato, tutti. sabato. Il sabato. E quando c'è la festa della Madonna, Guadagni di più. quando c'è Natale, quando c'è Capodanno, Quando ci sono le feste è praticamente. la festa più. Perché loro danno, ho capito? Perché c'è Ascolta, voi praticamente abitate in una casa normale, giusto? Pagate l'affitto normale? affitto, Avete la luce, il telefono? l'acqua, tutti. Telefono no. Telefono no, state col cellulare praticamente. Sì, cellulare. Paghiamo l'acqua, la luce, la casa normale.
Cioè per te questo è un lavoro vero e proprio, Non è un lavoro questa, signore. non è un lavoro. Perché a noi a Kosovo, vergogna questa. Ah sì? Se noi andiamo in Germania, è vergogna. Andiamo in Francia. Cioè, ma intanto tu hai vergogna. 14 anni che lo fai? Sì, Come mai? perché non danno lavoro. Perché lavoro non ce n'è? Non danno lavoro. Per andiamo a rubare, ma no. Certo, Questa non è buona. Il Signore non vuole questi. logico, Il Signore vuole meglio per andare a chiedere, non per fare questo. non c'è dubbio, meglio questo che rubare. Non è per rubare, bravo. Perché Dio non accetta questa cosa. Accetta uno quanto andare per chiedere. Certo, e dimmi, tuo marito lavora? No. Sì, lavoro. Ah, tuo marito lavora. 6 mesi che lavora, carica la frutta, vi la batta. Insomma, si dà da fare. Carica, sì. Quanti anni c'ha tuo marito? Mio marito 40. 40? anni. Siete giovanissimi, siete. Siamo giovani, siamo vecchi, amico. Per questo lavoro diventato vecchio. Tu 33, tuo marito 40, non è che siete vecchi. Che non siamo vecchi. No, a 40 anni vecchio. Lavoro, sì. Quando uno c'è stimato non diventare vecchia. Anche se tu ce l'hai 60 anni non si guarda vecchia. Perché ce l'hai uno lavoro, sei stimato, i tuoi figli stanno stimati. Comunque tu c'hai il permesso di soggiorno regolare e Sì, tutto, sì. sono regolare, sono 13 anni che sono qua in regola, grazie a Dio, perché mai nessuno non mi ha parlato niente, mai polizia non mi ha fermato, mai nessuno non ha fatto male. Tutti quanto sono io qua, a 14 anni. Ti vogliono bene, Tutti. perché ti sei sempre comportata Io bene. non vado solo a Termine, tutti i paesi io vado. Se tu mi dici... A Palermo ci sei stato? Sì, Palermo mi conosci tutti. Palermo proprio ti conosco. Tutti, sì. A Caltanissetta ci sei stata? No, Caltanissetta no. Messina? anche Messina. Cefalù? No. A Cefalù sì, una Taormina ci sei stata? volta. Dove c'è questa donna? Taormina vicino Messina? No. No, Taormina niente. No. Dov'è? A Bari. A Bari? A Bari è lontano. No, da qua no, Messina, questi no. A qua a paese sì, qua a Palermo. Ma avete la roulotte voi pure? No, No. io mai ho abitato a Lorotte, no. Niente, non siete praticamente con la roulotte, siete solo con la casa. Perché noi kosovari e zingari non siamo uguali. Perché zingari, anche kosovari c'è di che Praticamente zingari sono praticamente che girano sempre. girano sempre. E vanno per esempio una volta vanno a Cefalù, una volta mettiamo da un'altra parte, si stabiliscono con la roulotte, Come la campo che fanno in giro. con il campo di Sono zingari. E chi mette la bambina qua con la sciarpa. Ho capito. Loro proprio sono zingari. Quelli sono zingari. Legge umano, questo. Mentre voi siete praticamente Kosovari. kosovari, cioè un'altra categoria. È un altro bravo, perché la lingua è zingari, kosovari non ho. Cambia. E cambia, sì. E noi zingari anche. Tipo per esempio siciliano e romano Il tipo. romano, bravo. E così anche noi siamo, lo stesso. Esatto. Perché guarda, se tu vai fuori dici questo è siciliano mafia. Esatto. E così anche noi diciamo Ho è capito. zingaro questa. Anche noi diciamo lo stesso. Va bene. Come voi se voi andate a Milano, a Firenze, come voi dice Palmitano, questo è da Palermo. Come vedete amici telespettatori abbiamo intervistato una kosovara e abbiamo fatto capire quanto è duro lavorare per una kosovara e guadagnarsi da vivere giustamente perché come ha detto lei meglio questo che non andarsene giustamente a rubare. È giusto? Per cui amici telespettatori quando vedete una kosovara mollate 50, €1,50 così date la possibilità. Grazie a Dio mi aiutano tutte gente perché siamo noi bravi. Non è per questa che aiutano, perché questa dipende da noi. Se noi facciamo bene per gente, se noi facciamo male, come è possibile aiutare Esatto. gente per noi? Certo. Se noi andiamo, facciamo rubare da una gente, e gente sempre pensano, se no ora guardami me, dice questa kosovara è una zingara. Certo. Dice ieri io non mi venuto, non siamo tutti uguali. Certo. Siamo tutti uguali, Esatto. no. No. Anche voi italiani non siete uguali, siete Certo. italiani bravi, siete italiani che cattivi, siete italiani che rubano. Certo. E così anche noi siamo, c'è bravi, c'è cattivi, c'è tutto il mondo, se è così. Certo, va bene Patrizia, ci ha fatto piacere conoscerti, ha fatto piacere anche ai telespettatori di Strano Amore Siciliano, in bocca al lupo e buon lavoro. Grazie. Ciao, ciao. Oh yeah!